Jet che si chiude dando e sbaglia. E al comando delle operazioni c'è Rosalinda Griff che assume l'iniziativa nei confronti del numero 4, quindi c'è poi il 5 di Reni Vida e poi Robin Hood M che viene però passato all'esterno. In avanti è Rosalinda Griff che assume subito il comando su Rising Stars, i primi 400 metri che vengono passati in avanti da Rosalinda Griff in maniera piuttosto comoda. C'è poi dietro Rising Star, a largo c'è la progressione esterna di Ricciola Jet, è proprio Ricciola Jet che prova a risalire, quindi in avanti è il numero 3 di Rosalinda Griff, menare la danza del Rising Star, a largo Ricciola Jet, poi Reni Vida che disposta dalla corda. In avanti Rosalinda Griff, Ricciola Jet a largo di Rising Star, poi Reni Vida, quindi il numero 2 di Roxas, poi Robin Hood M in avanti sempre e comunque, è il numero 3 di Rosalinda Griff, Ricciola a largo, Ricciola che non si perde mai d'animo e resta sempre incollata al salchi di Rosalinda Griff, segue poi Rising Star, poi Reni Vida, quartetto staccato da Roxas e poi Robin Hood che finisce nuovamente con lo sbagliare dietro. In avanti è sempre Rosalinda che ha a largo Ricciola Jet reattiva, quindi Rising Star, poi Reni Vida che ora cerca di ricucire il gap sul terzetto di testa formato sempre in avanti da Rosalinda Griff, Ricciola Jet comodamente a largo, quindi Rising Star che sembra aver esaurito tutto ed è Reni Vida che viene via in azione redditizia con Rosalinda Griff che prova a sfuggire agli attacchi di Ricciola Jet. C'è poi Reni Vida che cerca di ingambarsi all'esterno, Ricciola che comunque sta per demolire Rosalinda Griff che prova la reazione lungo i birilli, quindi Reni Vida che prova ad essere accollata al largo in scia a Ricciola Jet che tende a passare su Rosalinda Griff, fa un corsone Ricciola Jet e vince nettamente Ricciola Jet nei confronti del numero 3 di Rosalinda Griff e del numero 5